Ciao a tutti ragazzi, io sono Taiko e benvenuti in questo speciale spacchettamento di Halloween. Devo ammettere che purtroppo questo video è una sorta di ripiego, nel senso che avevo preparato una sorpresa speciale da fare su Pug, ma sfortunatamente su 5 tentativi di registrazione non mi è andato bene uno per colpa di crash del gioco, crash di OBS, linea internet completamente andata e quindi purtroppo ho ripiegato qui. Ma a me non frega niente, quindi facciamo oggi questo spacchettamento di 10 Halloween Crate e 10 Player's Choice Crate, alla ricerca delle famose zomba bianche che sono il mio desiderio più intimo su Rocket League. Ok, di iniziare con le Halloween Crate, visto che siamo a tema, sperando di essere fortunati di beccare almeno le Reaper. Il Reaper, non so parlare, va bene così. Dai, cosa mi regali per primo? Cosa mi regali? Oh, ok. Thanatos, la ricollo dell'Octane mi piace molto, quindi... è anche Painted e Certified, cominciamo bene ragazzi, cominciamo bene. Poi vedrò di farci qualche bel design con l'Octane, invece molto come ricollo. Vediamo col secondo cosa ci spunta fuori. Dai, Reaper. No, non ci credo! Ho superato Vampire Bat di 1 e ho ottenuto Dominus Afterlife certificata, ma già ce l'avevo sfortunatamente. Vabbè, andiamo dai, Reaper, dai. Deve uscire, ho bisogno che esca. Cosa ci spunta? È andato male anche stavolta Mantis Widow's Web, che già ho se non sbaglio, poi vediamo di fare anche qualche trade up nel caso in cui dovesse uscire delle schifezze incredibili. Quindi andiamo con cos'è, tipo il quarto, vediamo un po'. Di solito sono fortunato con i crate, ma ora che l'ho detto non mi capiterà più nulla perché hey, Cauldron o Grimalkin, questa mi mancava per esempio, sono delle quote che mi mancano, penso siano normali, esattamente, però mi mancavano, quindi finché sono cose che non ho mi sta bene. Andiamo con quella che è il quinto crate, sesto crate. Let's see. Cosa troviamo? E... zombie. Ok. Non ricordo onestamente se l'ho trovato, penso di no. Però è un banner in più da avere, quindi sono abbastanza contento. Io solo Reaper. Vampire Bat è carino, però invece più dub, cioè insomma avete capito, cioè io questo livello di ignoranza lo devo avere un'altra volta siamo passati in mezzo a tante cose belle, ma hey, no, quindi sì. Ok, queste sono che cosa? Ok, la decoll per la breakout colorata, non so di che colore perché sembra verde. Ah no, penso sia blu forse, vedo questa parte qui che è blu. D'accordo, andiamo avanti. Ne mancano 4, almeno il Reaper, non ti chiedo molto ma almeno il Reaper. Dai, Vampire Bat superato, di nuovo Thanatos, niente da fare, oggi non è giornata ragazzi. Normale stavolta, anche normale non mi dispiace perché quella colorata va andare bene ma con determinati colori, quindi ho bisogno di qualcosa che sia anche gestibile a livello di design. Vediamo qui. E dai, hai superato di nuovo Reaper. Non ci credo. Ce l'ho già Scary Pumpkin, ma non vale questa cosa è incredibilmente ingiusta. Certified. Va bene. Ne rimangono 2. Speriamo di beccare magari una volta Bat e una volta Reaper. Chi lo sa? Dai. Cauldron, Thanatos, di nuovo Afterlife, niente da fare ragazzi, niente da fare. Peccato. Ne manca una sola. Se non trovo Reaper mi sparo in faccia in cavolo, diretto. Dai. Ok, vado a prendere la pistola, arrivederci. Ok, vediamo un po' se riesco a fare un po' di trade up. Considerando che la decoll per la Dominus non me la tengo,
posso fare così, è una roba per romantizzare neanche mi piace, quindi anche se in teoria potrei evitare di buttarli tutti, facciamo tipo, facessimo tipo così. 2, 1, 1, uno Trintanotos ce l'ho in più, quindi lo posso utilizzare. Vediamo un po'. Le Revenant, ok, vediamo un attimo di Very Rare cosa ho. Ok, questo. Scary Pumpkin, no, purtroppo non ce la faccio a fare il trade up, quindi per ora rimane così, insomma. Quindi ragazzi è andata male purtroppo con gli Halloween Crate, speriamo di essere più fortunati con i player choice, perché io non succede che non succede, ma se io becco lo Zuma Bianca faccio esplodere 3 o 4 palazzi a scelta, insomma. Ok, vediamo un po'. Queste sono le casse con cui sono stato sempre meno fortunato paradossalmente, perché ne ho aperte diverse ma mi è data sempre abbastanza male. Anche un Mystery Recall, ammetto ne andrebbe bene, invece no, Takumi RX Super RXT, perché sì. Qui vediamo di fare dei trade up in caso, perché non è detto. Dai, Zuma Bianca, Zuma Bianca, Zuma Bianca, Zuma Bianca. O anche un Mystery Recall bello prepotente e incazzoso. ZSR, no, cioè. C'è una macchina che non uso. Poi mi fai trovare anche il recall, quindi. Proviamo il metodo che ho provato con l'Auridis, ovvero il metodo della mano sinistra alla Cronovi. Diciamo così. Basto con la sinistra, Zuma Bianca incoming, Dai. Niente, neanche il metodo della mano sinistra, ragazzi. X-Tail K2 Cobra. D'accordo, e rimangono 7. Proviamo proviamo classico. Ho ingannato il sistema di Matrix. Adesso uscirà Bubbly, che lo desidero ardentemente. Very Rare. Possiamo vedere dopo se riesco a fare qualche trade up, ma per ora molto me. Dai. Zomba bianche. Che schifo. Ridicolo, niente ragazzi. Oggi proprio giornata no. Non è uscito nulla. Ok, ne mancano 5. Può ancora succedere di tutto. Magari un bel mystery con uno bello sciotto. Funny book, niente. Superiamo Zomba, superiamo tutto quello che c'è nel mondo. Niente da fare ragazzi. Mancano 4. O 3 non mi ricordo. Mystery di gol. Niente, questa cassa è il male di vivere questa cassa, cioè mai più da aprire in tutta la mia vita proprio, cioè zero proprio. Ok, mancano 3. Io ho ancora fiducia, non è vero, non ho perso tutta la fiducia del mondo, proprio no. Niente. Ok, ZSR Tribal, niente ragazzi, proprio, si vede che è Halloween, Painted Certified, come se lo usassi poi. È carino il design, devo dire, qua, però non la uso come macchina, mi fa schifo, quindi. E paradossalmente me la fa sentire più pesante, quindi non so. Un mystery di collo almeno per farmi sollevare la giornata. Almeno il Verimero me lo potevi far trovare, però siamo proprio, cioè, a livelli altissimi di sfiga qua, Ultima cassa della giornata, ragazzi, sembra anche questo, dicendo. Niente, Distortion ragazzi, è andata male, è andata molto male. Mi aspettavo qualcosa di meglio, effettivamente. Sono rimasto molto deluso da questo spacchettamento, non ne farò più fino al 2019, quindi rivedetelo fino alla morte perché no.
Quindi ragazzi, io spero che questo video vi sia piaciuto, nonostante tutto ho cercato di non essere depresso quanto sono in realtà, perché in realtà la mia vita fa schifo, ce volevo dire. Quindi se il video vi è piaciuto lasciate un like, soprattutto per il face reveal, perché cioè, non mi sono mai fatto vedere in campo, quindi mega epico, cioè per video epico, scherzo epico finito male, cam incredibile della vita. Iscrivetevi al canale se non l'avete ancora fatto e noi ci vediamo a un prossimo video. Ciao! Però questa maschera fa un po' caldo, fammi la io.